Wow! Wuh-ha! Hai del carburante? Cos'è? Un livello nello spazio volante? Ok, c'è l'altro esperimento ma riuscito Incuriosito da una cassa che bippa E non sembra avere buone intenzioni, ovviamente Ah! Era una fiamma ossidrica quella Oh, una Oh, una madonna! Un'idiota! È un rampino! Ahah! Però adesso siccome ha bruciato le cose Quanto ci fai che Jumba lo cazia? È Amsterville! L'ho riconosciuto dalla... dalla ruota Allora, Jumba è arrivato Eccellente Sta andando tutto secondo i piani Mi farà dare la caccia da qualche suo incapace mutante Tu dovrai trovare questo mutante Il modello è orribile Il modello è proprio brutto di Amsterville E la voce non c'ha zecca nulla Cioè non come il cartone perlomeno Tu maledetto esperimento ma riuscito Questo è un... Allora Un impianto per la trasformazione del gas Interessante Cerca l'uscita Così potrai esaminare l'atmosfera D'accordo Più che altro scusami Ho visto una roba che era apparsa... Vabbè Il vapore surriscaldato reagisce molto male al contatto con 626 Cerca di evitarlo Sì capo No, ho visto appena... Ah, ma... Scusami Ok, dobbiamo capire quali sono le ventole Scusami Stavo dicendo Ma scusami Appena entrati nel livello C'era una specie di astronava O me la sono sognata Comunque Ricordiamoci sempre che il grande problema di questo gioco Sono la telecamera E soprattutto i comandi Molto, molto, molto sensibili No Così subito morto Cos'è questo? Uh, l'energia Quando 626 si concentra a fondo Il tempo sembra rallentare Questo forse sarà utile Sì Certo che sarà utile Ora che abbiamo anche modo di ricaricare l'energia Dobbiamo trovare però Un'altra pistola Scusami Ah, il polpo Allora Ok, no, non posso Volevo vedere se potevo saltarci D'accordo Avanziamo Allora, calmi un attimo Iniziamo a fare le cose Con la dovuta calma Dov'è il polpo? Eccolo lì Vieni qui Ok È esattamente Quello che pensavo di fare anche io Eh no, è come ci arrivo io lì Ma Ma porca Eh Io intanto uccido I nemici che appaiono Mi ha dato un'altra pistola Penso un po' Esattamente quello che avevo chiesto Allora Vado un po' a sconto Andrà qui Andrà lì E poi torna indietro Ci proviamo Oh, calmo Calmo Allora, forse però Col salto ci Sai che forse con un salto ci arrivo Nell'altro tubo? Allora, fammi ci riprovare No, forse No, non ci arrivo Ah, ma era questo il tubo Ok, no, sono scemo io D'accordo No, ce la possiamo fare Allora Allora Qua Dai Prendilo Perfetto Eh Cavolo Ok Dov'è andato? No, non lo fermo La telecamera Stitch Ok, preso Eh sì, sì, sì Giumba Giumba Non è il momento La telecamera Ah Ah Ok, fatto Mamma mia Fin troppo tempo Ci ho messo Questa cagata Allora Prendiamo L'energia Che è qua sotto Vabbè Non ho trovato Nessun altro modo Per prenderla senza morire Prendiamo Quella che c'è Qua sopra Vediamo Allora Qua C'è dell'altra Energia Non cadere Per favore Ok Eccoci qua C'è per caso Esatto Qualcosa Anche qui Mamma mia E come la prendo Quell'energia Bastardo Ecco fatto Grazie Al trapisto Finalmente Dai Spariamo ancora più veloci Per fortuna poi Morire Non è Come posso dire Non ti toglie Tutte le armi Il che comunque È un grande Grande guadagno Allora Aspetta Prima di andare Dal calamaro Ecco Ecco fatto Vediamo Ok C'è Un altro Spawner Qua Un altro Checkpoint Più che uno Spawner Come faccio a salire Qua sopra Allora Calmi un attimo Una cosa Alla volta Altra pistola Perfetto E un altro Calamaro ancora E la madonna Allora Calmi un attimo Dov'è? Beccati questo Ecco fatto Ti ringrazio Allora Dicevamo Addio Dicevo Vabbè Proviamo Dov'è andato? Ok Non lo vedo È un problema No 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 Sai che quasi quasi Lascio perdere E non ci penso Neanche a farli Ah però Sti stronzoni Respaunano Maledizione Ok Calmi un attimo No no Non ne vale la pena Non ne vale Proprio la pena Sai che onestamente Non ne vale proprio Neanche proprio Lo sforzo mentale Di provarli a fare Questi Sui tubi Così Di cattiveria Allora Io ci provo Per provarci Però maledizione Che fastidio Allora forse questo Già È un pelo Più facile Di tubo Ok Dov'è andato? No E come faccio Ad andare fin là Sopra In tempo Ok Dai che forse Ce la facciamo Con i tempi Allora Allora di qua Allora di qua Di qua Questo Dove va Ok Perfetto No di nuovo Dove è andato? Dov'è? Dove è andato? Eccolo Ma porca miseria Ok Questo è facile Relativamente Eccolo qua Oh E questo È andato Ora proviamo A fare quello Difficile Ma onestamente Guarda Io Lo lascerei Lì Però io Come salgo Lassopra Allora Io intanto Provo A fare Anche Questo Ah Cavolo Era più facile Del previsto Meno male Ho visto qualcuno Che mi ha sparato Ma non ho visto Da dove Ok Dobbiamo trovare Il modo di salire Lassopra E credo che L'unica via Sia questa Ok Ma pezzi di merda Allora Dove sono? Come li vedevo? Hai abbastanza DNA Per continuare Se vuoi Sì Lo so che abbastanza DNA Il vero problema Era tutt'altro Jumba C'è ancora qualcuno Che mi spara Sì Ed è Qua sopra Come lo prendo? Che è clippato Nel muro Ok Eccoci qua Allora Ora tu mi spieghi Come io dovrei Prendere Quell'astronave Che non vedo Che è anche clippata All'interno Del muro Io intanto proseguo E vedo dove finisco Allora Andata Comunque qua ci sono delle porte E qua c'è Il solito cosciotto Che mi ridà Un pelo di vita Sono andato sull'elettronica Maledizione E mi sa Che ogni tot Morte Però Morte Seria Ti fa Perdere una pistola Ok Facciamoci più attenzione Allora Aia Ok Io devo arrivare Fino là sopra Ora Ok Dai che mi manca poco Questo parte Perfetto Aia Ok Perfetto Siamo in cima C'è qualcosa Che posso prendere Sì Ok Grazie Dobbiamo ritrovare Altre due pistole Ora Grazie del cosciotto Perfetto Allora C'è qualcosa Anche qua sopra Giusto Anche qua sopra Ok Ok Vieni qua Questo Era un po' Una fregatura Perfetto Perché Se non capivi Che ti devi arrampicare Sopra il muro Come fai a prenderli Ok Eccoci qua Che poi io sto andando Totalmente a caso In questo momento Non sono neanche sicuro Della direzione Ora come ora Ok Ehi calmo Maledizione Dove sto andando Che poi scusami ma C'erano quelle porte qua di lato Mh Morto elettrizzato Allora Calmo un attimo Qualcuno mi ha detto Di non muovermi E io invece Mi muovo E come Ok Ora di nuovo Tutte e quattro Le mie pistole No Cacchio Dov'è Ehi Ciao Sì Certo Io come faccio Con i tempi Ma te sei pazzo Non ce la farò mai No E invece Forse Questo ha un timer Molto più lungo Forse questo qua C'ha un timer Veramente più lungo Ma Onestamente Non mi ci perdo Neanche Guarda Va bene tutto Va bene il completismo Ma la mia sanità mentale Non vale un filmato Oh Sono invincibile Sono invincibile Allora C'è sicuramente Un pezzo Che ho lasciato indietro Prima Ma guarda Va bene così Non mi spreco neanche Quanti l'ho saltati Eh Sette Guarda Va bene così Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti.